canto numero 329. A te ogni onore e gloria, onnipotente, santissimo, altissimo, e sommo in Dio. A te ogni onore e gloria, tu sommo bene, ogni bene, tutto il bene, tu solo buono. A te ogni onore e gloria, tu sei il Santo Signore Altissimo, sei onnipotente. A te ogni onore e gloria, tu sei la pace, tu sei la gioia, sei la speranza. A te ogni onore e gloria. Memoria di San Ludovico Re. Ludovico nacque nell'anno 1214 e fu educato piamente dalla madre Bianca di Castiglia, la quale dopo la morte maturò il regno fino alla maggiore età del figlio. Divenuto re di Francia, Ludovico si distinse subito per il culto della giustizia e per il rispetto dei diritti altrui. Curò non solo il bene temporale del popolo, ma anche quello spirituale. Fu vero modello di laico che lavora per il regno di Dio, cooperando all'edificazione della città terrena. Dal matrimonio con Margherita di Provenza ebbe 11 figli, che educò molto rettamente. Si iscrisse al terzo ordine francescano e fu esemplare nella vita di preghiera, di mortificazione e di carità verso i poveri. Protesse e difese gli ordini mendicanti. Le 2 crociate per liberare il sepolcro di Cristo e morì, colpito dalla peste, vicino a Tunisi, il 25 agosto 1270. Il Papa Bonifacio VIII lo dichiarò santo nel 1197 e patrono del terzo ordine francescano. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre, la comunione dello Spirito Santo sia con tutti voi. Fratelli e sorelle, per celebrare degnamente i santi misteri, riconosciamo i nostri peccati. Signore, mandato dal Padre a salvare i contriti di cuore, abbi pietà di noi. Cristo, che sei venuto a chiamare, abbi pietà di noi. Signore, che intercedi per noi presso il Padre, abbi pietà di noi. Dio Onnipotente, abbia misericordia di noi, perdoni i nostri e ci conduca alla vita eterna. Amen. Preghiamo. O Dio, che hai colmato dei tuoi doni il re San Ludovico e lo hai innalzato dalla regalità terrena alla corona eterna,
fa che anche noi, cooperando all'edificazione della città terrena, la speranza della città eterna, per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Nel paese una carestia e un uomo chiamato Elimelech con la moglie Noemi e i suoi 2 figli emigrò da Betlemme di Giuda, campi di Moab. Poi Elimelech, marito di Noemi, morì ed essa rimase con i suoi 2 figli. Questi sposarono donne moabite. Una si chiamava Orpa e l'altra. Abitarono in quel luogo per 10 anni. Figli di Noè. La donna rimase senza i suoi 2 figli e senza il marito. Allora intraprese il cammino di ritorno dai campi di Moab con le sue nuore, perché nei campi di Moab aveva sentito dire che il Signore aveva visitato il suo popolo, i pani. Orpo mi ha fatto. Ruth insistette e disse: è cognata e tornante, e torna indietro anche tu come tua cognata. Ma Ruth replicò: non insistere con me che ti abbandoni e torni indietro senza di te, perché dove andrai tu andrò anch'io, e dove ti fermerai mi fermerò. Il tuo popolo sarà il mio popolo e il tuo Dio sarà il mio Dio. Così dunque tornò Noemi con Ruth, la Moabita, sua nuora, venuta dai campi di Moab. Esse arrivarono a Betlemme quando si cominciava a mietere l'orzo. Parola. Loda il Signore, anima mia. Loda il Signore, anima mia. Beato chi ha per aiuto il Dio di Giacobbe, la sua speranza è nel Signore suo Dio, che ha fatto il cielo e la terra, il mare e quanto contiene. Loda il Signore, anima mia. Egli rimane fedele per sempre, rende giustizia agli oppressi, dà il pane agli affamati, il Signore libera i prigionieri. Loda il Signore, anima mia. Il Signore ridona la vista ai ciechi, il Signore rialza chi è caduto, il Signore ama i giusti, il Signore protegge i forestieri. Il Signore, anima mia. Egli sostiene l'orfano e la vedova, ma sconvolge le vie dei malvagi. Il Signore regna per sempre. Il tuo Dio osserva di generazione in generazione. Loda il Signore, anima mia. Alleluia, alleluia, alleluia. Insegnami, Signore, i tuoi sentieri, guidami nella tua fedeltà e istruiscimi. Alleluia. Alleluia. Dal Vangelo Matteo. Che Gesù aveva chiuso la bocca, si
riunirono insieme uno della... Lo interrogò per metterlo alla prova. Nel quale è il Signore tuo Dio e con tutta la tua anima e con tutta la tua mente. Questo è il grande, il primo comandamento. Il secondo poi è simile al tuo prossimo come te stesso. Questi due comandamenti la legge dalla prima lettura abbiamo ascoltato la storia di Noemi col suo marito e i due figli lasciano Betlemme per motivo di carestia e va dove non carestia ma c'era il modo di vivere. I due figli sposano due Moabite, Ruth e Orpa. Poi alla morte dei figli Noemi rimane sola e fa la scelta di ritornare al suo paese e la seguono Ruth e Orpa. Orpa però a un certo punto torna al suo paese, invece Ruth sceglie di lasciare la propria patria e la propria religione per mettersi al seguito della suocera Noemi. Un mirabile esempio di accordo e soprattutto un porsi con quelli dentro la della salvezza. Ruth, dono ebrea, prezioso nella stirpe del Messia. Il Vangelo, la sintesi della scrittura e della rivelazione è l'amore. Amerai il tuo prossimo, ama il tuo Dio. L'amore risolvono tutti gli altri comandamenti. L'amore a Dio anzitutto. Questo è il più grande e il primo dei comandamenti. Ma la viva e vi si assimila. Amerai il prossimo tuo come te stesso e da questi due comandamenti dipende tutta la legge e i profeti. Queste parole ci inducano veramente a riflettere a come è il nostro amore verso Dio e verso il prossimo. Fratelli e sorelle, dall'esperienza della nostra insufficiente capacità di amare, innalziamo la nostra preghiera a Dio Padre, fonte dell'amore. O Signore, donaci un cuore capace di amare. O Signore, donaci un cuore capace di amare. Per la Santa Chiesa,
perché presenti a tutti gli uomini, in parole e gesti, la via dell'amore filiale verso Dio, sempre congiunto alla carità operosa del prossimo. Preghiamo. O Signore, dove vuoi amare? Per il società, perché non si limitino a garantire la giustizia, ma promuovono anche iniziative di solidarietà suscitate dall'amore fraterno. Preghiamo. O Signore, donaci un cuore capace di amare. Per coloro che a causa di ferite e soprusi si sono chiusi al desiderio e alla capacità di amare, perché possono incontrare persone luminose che li liberino e li O Signore, cuore capace di amare. che sono inviato, perché la fede in Dio è un servizio d'amore, donato e ricevuto, sia già per loro. O Signore, donaci un cuore capace. Per tutti noi stiamo a discutere sulle modalità della carità, ma ci lasciamo inondare dallo Spirito di Dio, rinnovare ogni cosa, donando attento. O Signore, donaci un cuore capace di amare. O Dio, questa nostra che diventa nostro Signore. Benedetto Dio dell'universo, per tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi cibo di vita eterna. L'acqua e il vino sia segno della nostra unione con la vita divina di colui che ha voluto assumere la nostra natura umana. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza. Umili e pentiti accodici, o Signore, e ti sia gradito il sacrificio che oggi noi compiamo alla tua presenza. Lavaci, o Signore, d'ogni nostra colpa, purificaci d'ogni nostro peccato. Che il mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Accogli, o Signore, le offerte che portiamo al tuo altare, nel devoto ricordo di San Ludovico, e concedi al tuo popolo i doni dell'unità e della pace per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. In altri rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta renderti grazie e innalzare a te l'inno di benedizione e di lode, Dio Onnipotente e Eterno. Sospinto dal soffio dello Spirito, il Re San Ludovico, i genti dell'annunzio del Vangelo e i sacramenti. Per questa bontà, uniti agli angeli e ai santi, con voce unanime, cantiamo l'inno della tua gloria. Santo, santo, santo il Signore, Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni
veramente santo sei tuo Padre, fonte di ogni santità. Cangiata del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo. Lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della diffusa nell'amore con il nostro Papa Francesco, nostro Vescovo, presbiteri e diaconi, persone a te. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle, nella speranza. Nella tua misericordia ricordati di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe, suo e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo faremo la tua lode. Per Cristo, con Cristo, a te potente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. La preghiera ci aiuta ad amare Dio e amare il nostro prossimo. Che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione. Liberaci, o Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la mia pace, non guardare i nostri peccati, ma la fede della tua Chiesa, e dona la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia con tutti voi. Agnello
ricordi i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, ricordi i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, ricordi i peccati del mondo, dona a noi da parte. La comunione è tuo corpo e tuo sangue, Signore Gesù Cristo. Non diventi per noi giudizio di condanna, ma per tua misericordia sia rimedio e difesa e salvezza dell'anima e del corpo. Ecco l'agnello di Dio, ecco col che toglie i peccati del mondo, beati gli invitati alla cena dell'agnello. Ma di soltanto la parola sarà. Il Salmo 300. Il corpo di Cristo, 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 il corpo di Cristo. O Signore, fa di me uno strumento della tua pace, dove odio che io porti l'amore, dove offesa che io porti il perdono, dove discordia che io porti l'unione, dove dubbio che io porti la fede. O Signore, fa di me uno strumento della tua pace, dove errore che io porti la verità, dove disperazione che io porti la speranza, dove tristezza che io porti la gioia, dove tenebra che io porti la luce. O Signore, fa di me uno strumento della tua pace, fa che io mi doni senza ricevere, fa che io perdoni pur non perdonato, fa che io amo i fratelli in un amore senza confini. O Signore, fa di me uno strumento della tua pace.
Preghiamo. Signore Dio nostro, il sacramento che abbiamo ricevuto nel ricordo di San Ludovico ci rinnovi nella mente e nel cuore, perché possiamo comunicare alla tua vita immortale per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. Per intercessione della Vergine Santa, di San Giuseppe e di San Ludovico, vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Auguri a tutti gli iscritti al terzo ordine francescano in nome di San Ludovico. Andiamo. Numero 393. Ave Signora Santa, Maria, Ave Regina per sempre eletta dall'Altissimo Padre Celeste, dal Padre consacrata col Figlio suo diletto, con il Santo Spirito. Ave Signora Santa, Madre di Dio Maria, in te ripose Dio sua pienezza di grazia, ogni buon virtù Dio sempre